non sopportavano questa mia scelta di vita, però comunque erano genitori buoni. Avevano sto figlio così e hanno detto vabbè. Un giorno mia madre proprio ha detto a mio padre è fatto così. Come per dirgli rassegnati, non è un delinquente ma è fatto così. Io vengo da una famiglia molto conservatrice e la mia adolescenza, gli anni delle scuole superiori sono stati degli anni veramente difficili. Non andava bene la scuola, non andava bene il rapporto con i miei genitori, non andava bene niente. Essere adolescente vuol dire non sapere chi sei e questo crea una serie di disagi nell'adolescente che secondo me è inevitabile che una persona che vive questo tipo di crisi, che è la crisi dell'adolescenza, abbia bisogno di esprimere questo disagio e questa rabbia tante volte. La maggior parte dei ragazzi che ha partecipato a questo movimento credeva in una, chiamiamola, redenzione dalla banalità che la società prevedeva per noi, quindi ti diplomi, ti laurei se vuoi, vai a lavorare in banca, voglio provare a fare altro, voglio provare a essere qualcosa di diverso, voglio provare ad affermare veramente ciò che sono e uscire un pochino dal gregge. Il disagio, ecco, veniva un po' soffocato quando invece stavi con gli amici, appunto, quindi uscire un po' dal disagio familiare soprattutto. Il fatto di aver poi messo insieme una band, fatto tutto quello che ho fatto, probabilmente è stato anche quello. Cioè per togliere di mezzo tutta sta spazzatura che mi portavo dietro. A un certo punto quelli come me qualcosa dovevano pure inventarsi. Adesso non vorrei sottovalutare la musica, perché per me la musica è una cosa con la M maiuscola. Non l'ho mai fatto razionalmente, però il fatto di andare sul palco magari sì, mi faceva gasare. Comunque sì, allora andare sul palco gasa, difficile da spiegare. Cioè io ho 50 anni e ho ancora voglia di andare sul palco. Cioè non esistono cose, oltre lo scopare, che siano così cariche. Io non sono mai stato rivoluzionario, non volevo mettere le bombe. Volevo dire, questa cosa non mi piace. Adesso mi creo un'altra cosa. Mi creo il mio mondo. Io ho subito legato la musica alla rivoluzione, cioè per me la musica era una specie di modo per cambiare il mondo. Non ci siamo riusciti bene, devo dire la verità, però comunque l'intenzione era quella. C'è un egoismo alla base, che voglio fare quello che voglio io. Dicevano non c'è rivoluzione senza investimento libidinale. Vuol dire che tu non puoi fare la rivoluzione, posso dire una parolaccia? Non puoi fare la rivoluzione se non ti diventa il cazzo duro facendo quello che fai, ok? Tutte le rivoluzioni partono da un forte motto appunto motivazionale. Quello che muoveva quel tipo di rivoluzione e che dovrebbe muovere tutte le rivoluzioni era assolutamente un aspetto libidico, appunto, di piacere nel fare le cose, nel piacere di condividere le cose, non solo di farle, ecco, non solo di farle ma di condividerle. Facciamo questa cosa fighissima e la facciamo tutti insieme e ci divertiamo e stiamo bene, cioè nessuno di noi sarebbe stato bene, no? a fruire tutto questo materiale fantastico che veniva prodotto però a casa con le cuffiette. Fanculo, facciamo la fucsia, facciamo suonare chiunque, senza regole, non importa. Questa band fa schifo, non me ne frega niente, questa qua è affermata, non me ne frega niente. Facciamo, per questo ci eccitava, ci piaceva tanto, quindi non è che facevamo i benefattori, non erano due francescani, lo sai. Noi buttiamo la nostra creatività, perché è quello che vogliamo fare, che le band underground avessero la massima diffusione possibile, realistica. Per dare spazio fondamentalmente a giovani artisti
della città, perché siamo di Padova, ma non solo. Quindi in concreto voi vi eravate accorti che a Padova mancava qualcosa che desse la possibilità a giovani di lanciarsi, di farsi conoscere? Noi praticamente da diversi anni che suoniamo a Padova e nei dintorni abbiamo visto che manca un punto di raccordo, un'associazione, un ente, un qualcosa che riesca a coordinare l'attività di vari gruppi per costruire qualcosa di più produttivo. Che non sia il solito concertino nel pub sotto casa e finita lì. Fondamentalmente troviamo spazi per suonare, che è la cosa più importante, curiamo la pubblicità per i gruppi, ci preoccupiamo di investire nella loro immagine, quindi procurare interviste sui giornali, sui media in generale, e quindi dargli una mano in tutti i sensi. Ma Fucsia è stata una fiammata di gioventù, una cosa proprio bellissima, perché era carica di energia e di entusiasmo. Prima che ci fosse Fucsia, cosa succedeva? C'erano appunto tutte queste band che lavoravano ognuno per sé, per cui per tentare di avere un po' più di voce con le distribuzioni discografiche e con vari tipi di etichette, magari avere anche un minimo di sovvenzione, hanno creato questa Fucsia. Band che avevano già una visibilità in più, che eravamo sostanzialmente Fruttateria, Crack House e Positiva, anziché pensare a se stesse, pensavano a trovare un modo per riuscire ad avere sempre più collaborazioni. Io ricordo il primo aneddoto che mi viene in mente, una festa al Fistomba che si chiamava Orgia Fucsia. Orgia Fucsia era il festival. Orgia perché a noi piaceva l'idea di mischiare gruppi che non fossero per forza tutti di un genere musicale. Al Press Music forse, dove c'era tutto l'elenco dei concerti, e delle volte nel weekend era difficoltoso scegliere chi andare a sentire, perché magari li si conosceva tutti e quindi bisognava incastrare magari, che so, allora questo weekend c'è lui ma c'è anche quello dopo, allora questo weekend qui ne vado a vedere un altro, in maniera da vederli sempre un po' tutti. È nata prevalentemente per avere più forza, per proporsi anche per esempio al comune, per farci dare uno spazio o a un locale. Avendo questa possibilità di far da supporto a gruppi famosi, grossi, suonare in contesti professionali, avevano questa opportunità di continuare a crescere. Il livello era molto alto. Se io devo pensare alle band del tempo che ruotavano attorno a Fucsia, erano tutte band professionali. Il problema ad esempio grosso di Padova è che non c'è mai stata un'etichetta discografica, qualcuno che potesse pubblicare, per cui tutti questi sforzi finivano in nulla. Non si facevano dischi, si facevano EP, perché non c'erano i soldi per fare i dischi. Questi EP venivano autoprodotti, per cui non avevano una distribuzione nazionale, alle volte era difficile. Spesso si parlava di Padova come Rock City, no? C'era Detroit Rock City dei Kiss e dicevamo Padova Rock City. È che a Padova ho sempre notato i gruppi di Padova di avere il coraggio di proporsi anche come immagine. Si truccavano, capelli lunghi, tatuaggi, in anni in cui non era così facile. Il risultato è impressionante. Impressionante, è tutto grazie alla passione di queste persone che comunque si sbattevano tantissimo. Ciao ragazzi, sono Kelly dei Crack House, siamo qui al Banale di Padova in occasione dell'Orgia Fucsia 2, un festival sul cui palco si alterneranno 9 tra le migliori band della scena rock padovana. Andiamo a vedere un po' cosa succede in questo festival. Vedrai che ci torna indietro in qualche modo. Infatti abbiamo fatto le amicizie che sono durate nel tempo. Se io penso alla mia vita, i miei amici, i miei amori, cioè tutte le cose importanti nella vita tranne i soldi, sono venuti fuori dalla musica. Ciao a tutti, grazie!